Lo faccio io, non mi preoccupate Il mastico ne fai fatta Dai, continuate a far ballo Eh, basta Video Uno, due, saltello Finita la questione Elviglia Mi raccomando Tanica, pappo, dov'è la tanica? Elviglia Ai, ho toccato Topi Vai Vai Lassà Eu quero tu Eu quero tu Eu quero tu Ca-ca-ca-tu-ca Menina Welchi Essay Grazie.